Sì, sì, una sedia comunque. Sì. Sì,
Buonasera a tutti, dichiaro aperta la seduta del Consiglio Comunale e invito il segretario a fare l'appello. Sindaco, Buono Arianna, Giusto Alessandra, Boato Giuseppe. C'è? Commisso Giovanni, Marchesan Rocco, Fabio Riccardo, giustificato, Butto Luci Filippo, Parzan, Lorenzo, Tamassia Evaristo, essendo giustificato, Loma Salo Andrea, Capiotto Giacomo, Piolo Carlo, Conte Rosanna, Antonio Luca, giustificato, Paolo Marco, Ferraro Maria Luisa. Nomino come scrutatori i consiglieri Conte, Capiotto e Manzano. Lascio la parola al Sindaco per le comunicazioni. Grazie Presidente, buonasera a tutti. A seguito delle dimissioni del dottor Rocco Marchesan da assessore del Comune di Caorle per motivi personali, acquisito il protocollo comunale numero 12.422 del 19 aprile 2017, il mio decreto di pari data, acquisito il protocollo comunale numero 12.505, ho nominato assessore la dottoressa Arianna Buoso, attribuendo alla stessa la delega al commercio. Con il medesimo decreto al consigliere Rocco Marchesan viene attribuita la delega alla pesca ai sensi dell'articolo 13,7 dello Statuto Comunale. Passiamo al primo punto all'ordine del giorno, interpellanze. I consiglieri hanno un'interrogazione di interpellanza da presentare. Capogruppo Massaro, prego. Buonasera, grazie Presidente. Oggetto: interrogazione scritta con risposta in seduta consigliare ai sensi dell'articolo 16, comma 2 e 4 del regolamento del Consiglio Comunale della città di Caorle, in ordine all'evento denominato Legittima Difesa, possibile migliorare le rese, organizzato dal Lions Club di Caorle in data 17 febbraio 2017 e di riferimento all'utilizzo delle sale comunali, delle locandine comunali, del logo della città di Caorle e del patrocinio della città di Caorle. Lo scorso 17 febbraio 2017 il Lions Club di Caorle ha tenuto presso la sala inferiore del centro civico di Piazza Vescovado l'evento denominato Legittima Difesa, possibile migliorare la legge, relatore l'avvocato Filippo Mario Fasullo del Foro di Venezia e come presentatore l'avvocato Rosanna Conte del Foro di Pordenone. L'evento è stato ampiamente pubblicizzato settimane prima sia a mezzo della carta stampata, in diffusione di manifesti, mediante raffissioni sia a mezzo dei social e di altri mezzi informatici. Il tutto con indicazione del logo della città di Caorle, con indicazione che l'ubicazione dell'evento era presso la sala consiliare superiore, anziché quella inferiore, dove poi si è realmente tenuto, del centro civico del Comune di Caorle,
nel caso della diffusione a mezzo social, anche con indicazione ulteriore che l'evento godeva del patrocinio della città di Capri. Detti manifesti pubblicitari sono stati appesi sia presso la porta di entrata del piano superiore del centro civico, sia sull'almeno una locandina di proprietà comunale, sia altrove. Tanto premesso si chiede se ed in quale data il Lions Club di Caorle ha presentato richiesta per avere la disponibilità della sala consigliare superiore del centro civico e se la stessa sia stata accordata o meno nel rispetto del regolamento vigente. Se ed in quale data il Lions Club di Caorle ha presentato richiesta per avere la disponibilità dell'utilizzo del logo della città di Caorle e se la stessa sia stata accordata o meno nel rispetto del regolamento vigente. Se ed in quale data il Lions Club di Caorle ha presentato richiesta di patrocinio della città di Caorle e se la stessa sia stata accordata o meno nel rispetto del regolamento vigente. Se i manifesti che precisarono l'evento nell'eventuale caso di mancata richiesta o se richiesta di mancata concessione del patrocinio o del logo erano in regola con il pagamento dell'imposta comunale sulla pubblicità. Se gli uffici comunali sono intervenuti o come intendono intervenire e con quale modalità nel caso non sussista una lecita pubblicazione del materiale pubblicitario, un lecito utilizzo delle locandine comunali, un lecito utilizzo del logo o un lecito utilizzo del patrocinio della città. Grazie. Chiedo gentilmente alla signora Elena di consegnare una copia del segretario per la procurazione. Grazie. Passiamo al secondo punto dell'ordine del giorno. Approvazione verbale di sedute precedenti. Visti i verbali del Consiglio Comunale, comprendenti le deliberazioni dal numero 90 del 20 dicembre 2016 al numero 100 del 30 dicembre 2016 e dal numero 1 del 26 gennaio 2017 al numero 21 del 9 febbraio 2017, dato atto che il deposito dei verbali di cui trattasi a disposizione dei consiglieri è avvenuto nei termini previsti dall'articolo 35 del regolamento del Consiglio Comunale e che copia degli stessi è stata inviata ai capigruppo consigliare nei termini previsti dall'articolo 54 dello stesso regolamento, ritenuti gli atti meritevoli di approvazione in quanto riportanti fedelmente lo svolgimento dei lavori, visto il parere favorevole del segretario generale espresso ai sensi dell'articolo 147 bis del decreto legislativo numero 267 del 2000 e dell'articolo 3 del regolamento di controllo interno sulla proposta della presente deliberazione, si propone al Consiglio di deliberare di approvare i verbali del Consiglio Comunale comprendenti le deliberazioni dal numero 90 del 20 dicembre 2016 al numero 100 del 30 dicembre 2016 e dal numero 1 del 26 gennaio 2017 al numero 21 del 9 febbraio 2017. Voti favorevoli? Il Consiglio approva all'unanimità. Terzo punto all'ordine del giorno. Approvazione del rendiconto della gestione dell'esercizio 2016. Relazione al Sindaco. Visto l'articolo 227 del decreto legislativo 267 del 2000 che disciplina termini, contenuti e modalità per l'approvazione del rendiconto della gestione, richiamata la propria deliberazione numero 58 in data 23 marzo 2017, con la quale si è dato corso all'approvazione degli schemi di rendiconto della gestione 2016, allegato numero 1, parte prima e parte seconda, e della relazione sulla gestione e nota integrativa, allegato numero 2, vista la relazione dell'organo di revisione ai sensi dell'articolo 239, comma primo, lettera D del decreto legislativo 267 del 2000, costituente l'allegato numero 3 presente atto, ritenuto pertanto di approvare il rendiconto della gestione dell'esercizio 2016 nelle risultanze riportate negli allegati al presente atto come sopra specificati, visto l'articolo 187 del decreto legislativo 267 del 2000 per quanto riguarda la distinzione dell'avanzo di amministrazione in fondi liberi, fondi vincolati, fondi destinati agli investimenti e fondi accantonati. Tanto premesso, si propone l'approvazione della seguente delibera: approvare il rendiconto della gestione dell'esercizio 2016, composto a conto del bilancio, conto economico e stato patrimoniale come allegato 1, parte prima al presente atto, di dare atto che nell'allegato numero 1, parte seconda, è compresa la seguente documentazione che costituisce allegato al rendiconto della gestione, ai sensi dell'articolo 11, comma quinto del decreto legislativo 118 del 2011 e dell'articolo 227 comma quinto del decreto legislativo 267 del 2000,
prospetto dimostrativo del risultato di amministrazione, prospetto dimostrativo della costituzione del fondo pluriennale vincolato, prospetto dimostrativo della costituzione del fondo crediti più di esigibilità, prospetto degli accertamenti per titoli di tipologie e categorie, prospetto degli impegni per missioni, programmi macro aggregati, tabella relativa agli accertamenti già assunti, imputati agli esercizi successivi, tabella relativa agli impegni di spesa già assunti, imputati agli esercizi successivi, prospetto di conti sostenuti e ripartiti per ciascuna missione, prospetto relativo all'utilizzo di contributi comunitari, prospetto relativo alle spese per funzioni delegate dalla Regione, prospetto relativo ai dati SIOP, elenco dei residui attivi passivi distinti per esercizio finanziario per capitolo di bilancio, elenco degli indirizzi internet del gruppo amministrazione pubblica, piano degli indicatori di bilancio, di dare atto inoltre che l'integrazione di quanto appunto precedente costituiscono un ulteriore allegato al rendiconto della gestione, pur incluso in allegato 1 parte seconda, rispetto alle spese di rappresentanza, articolo 16,26, decreto legge 138/2011, il prospetto relativo alla verifica dei reciproci debiti e crediti tra il Comune e le proprie partecipate, articolo 6,4, decreto legge 95/2012, la relazione circa l'utilizzo degli importi sul giorno, di dare infine atto che costituiscono allegate alla presente deliberazione la relazione sulla gestione nota integrativa allegato 2 e la relazione dell'organo di revisione allegato 3. Grazie. Ci sono interventi? No? Procediamo alla votazione. Voti favorevoli? 10. Contrari? 0. Astenuti? 3. Capogruppo Paolo? Voto oppure no? Astenuti. 4 astenuti. Il Consiglio approva. Mettiamo i voti di immediata eseguibilità dell'atto. Voti favorevoli? 10. Contrari? 0. Astenuti? 4. Il Consiglio approva l'immediata eseguibilità. Quarto punto all'ordine del giorno. Regolamento di contabilità, modifiche e integrazioni. Relaziona il Sindaco. Dichiarata la deliberazione del commissario straordinario con il potere del Consiglio Comunale numero 20 del 17 maggio 2016, con la quale è stato approvato il nuovo regolamento di contabilità adeguato al nuovo ordinamento contabile introdotto dal decreto legislativo 118/2011 e successive modifiche e integrazioni, considerato che alcuni interventi legislativi e interpretativi sopravvenuti rendono necessarie alcune modifiche e integrazioni al testo vigente del regolamento in oggetto, riassunte nell'allegato numero 1 alla presente deliberazione, esaminato l'allegato numero 2 nel quale è riportato il testo del regolamento in oggetto integrato con le modifiche proposte e ritenuto di approvarlo, si chiede al Consiglio Comunale di deliberare di approvare le modifiche e integrazioni del regolamento per la contabilità riassunte nell'allegato 1 alla presente deliberazione, di dare atto che il regolamento per la contabilità è pertanto aggiornato nel testo costituente allegato numero 2 alla presente deliberazione, di dare atto che è stato acquisito il parere del revisore dei conti costituente allegato numero 3 alla presente deliberazione. Grazie. Ci sono interventi? No. Procediamo alla votazione. Voti favorevoli? 10. Contrari? 0. Astenuti? 4. Il Consiglio approva. Punto numero 5 all'ordine del giorno, regolamento per la disciplina dell'imposta di soggiorno, modifiche ed integrazioni. Relazione al Sindaco. Richiamato il vigente regolamento per la disciplina delle imposte di soggiorno, approvato con deliberazione consigliare numero 88 del 29 novembre 2012 e da ultimo modificato con deliberazione del commissario straordinario numero 17 del 3 maggio 2016, ritenuto opportuno procedere a ulteriori modifiche allo stesso finalizzate a meglio precisare gli obblighi dichiarativi per i gestori delle strutture riassunte nell'allegato 1 alla presente deliberazione, esaminato l'allegato 2 nel quale è riportato il testo del regolamento in oggetto integrato con le modifiche proposte e ritenuto di approvarlo, si chiede al Consiglio Comunale di approvare la seguente delibera: approvare le modifiche e integrazioni al regolamento per la disciplina delle imposte di soggiorno riassunte nell'allegato 1 alla presente deliberazione, di dare atto che il regolamento per la disciplina delle imposte di soggiorno è pertanto aggiornato nel testo costituente allegato 2 alla presente deliberazione,
di dare atto che è stato acquisito il parere del revisore di conti costituente allegato 3 alla presente deliberazione. Grazie, ci sono interventi? No, sì. Capogruppo Favaro, prego. Sì, grazie, buonasera Presidente. Dunque, noi su questo provvedimento esprimeremo voto favorevole in quanto condividiamo le motivazioni di questa modifica e integrazione del regolamento che, come ci è stato spiegato in Commissione, si rende necessario per rendere più intelligibili i dati sulle presenze turistiche di Carle, anche per motivi di sicurezza. Come ci è stato riferito in Commissione, è stato anche richiesto dalle forze dell'ordine che utilizzano la banca dati relativa all'imposta di soggiorno, incrociandola con la banca dati invece propria della Polizia di Stato relativa alle denunce di presenze turistiche. Quindi condividiamo le motivazioni ed esprimeremo un voto favorevole. Grazie. Altri interventi? No. Procediamo alla votazione. Voti favorevoli? Il Consiglio approva all'unanimità. Mettiamo i voti di immediata eseguibilità dell'atto. Voti favorevoli? Il Consiglio approva l'immediata eseguibilità all'unanimità. Punto numero 6 all'ordine del giorno. Affidamento in concessione dei servizi in materia di pubbliche fissioni, imposta sulla pubblicità, COSAP, tari giornaliera e riscossione fattiva delle entrate comunali per il periodo 1 gennaio 2018-31 dicembre 2022. Relazione al Sindaco. Premesso che l'articolo 55 dello Statuto prevede che i servizi pubblici di interesse comunale possono essere gestiti nella forma della concessione a terzi quando sussistano ragioni tecniche, economiche e di opportunità sociale, richiamata la propria precedente deliberazione numero 59 del 23 luglio 2012, con la quale si è stabilito di procedere tramite affidamento in concessione per la gestione del servizio di riscossione, liquidazione e accertamento dell'imposta comunale sulla pubblicità, dei diritti sulle pubbliche affissioni, del canone per l'occupazione di spazi e aree pubbliche, della TARSU giornaliera ora tali e delle riscossioni coattive delle entrate tributarie e delle altre entrate comunali per il periodo dal 1 gennaio 2013 al 31 dicembre 2017, considerato altresì che nel periodo considerato il sistema di affidamento a terzi dell'attività di riscossione, accertamento e attività propedeutiche conseguenti si è dimostrato efficace, efficiente ed economico. Ritenuto quindi che la modalità più adatta per la gestione dei servizi poc'anzi citati sia la concessione a terzi, in considerazione del fatto che l'amministrazione comunale non è in grado di assicurare la gestione diretta, in quanto la stessa comporterebbe il reclutamento di personale tecnico per l'effettuazione delle affissioni e la relativa manutenzione degli impianti e di personale amministrativo per la gestione delle entrate, impegni che non sono sopportabili sotto l'aspetto organizzativo né sono attuabili, stanti le attuali limitazioni in materia di assunzione di personale. Visto l'articolo 52,5 lettere B e C del decreto legislativo 15 dicembre 97 numero 446 riguardante l'affidamento a terzi del servizio di liquidazione, accertamento e riscossione delle entrate comunali, tanto premesso si propone di deliberare affidare in concessione a terzi per il quinquennio 1 gennaio 2018-31 dicembre 2022 i seguenti servizi: pubbliche affissioni, liquidazione, accertamento e riscossione del diritto sulle pubbliche affissioni, liquidazione, accertamento e riscossione dell'imposta comunale sulla pubblicità, liquidazione, accertamento e riscossione del canone per l'occupazione di spazi e aree pubbliche, liquidazione e riscossione della tassa rifiuti giornaliera, riscossione coattiva delle entrate tributarie e delle altre entrate comunali. Di dare atto che l'affidamento dei predetti servizi dovrà avvenire previo espletamento di idonea procedura di gara di scelta del contraente, nel rispetto di quanto previsto dagli articoli 164 e seguenti del decreto legislativo 50 del 2016, con il criterio dell'offerta economicamente più vantaggiosa, di impegnarsi a prevedere nei bilanci di previsione degli esercizi finanziari successivi al triennio in corso idonei stanziamenti per il riconoscimento all'aggiudicatario del corrispettivo aggio ad esso spettante sulla base delle risultanze di gara. Grazie. Ci sono interventi? No. Procediamo alla votazione. Voti favorevoli? Il Consiglio approva all'unanimità. Punto numero 7 all'ordine del giorno.
Servizio di tesoreria per il periodo 1 gennaio 2018-31 dicembre 2022. Approvazione schema di convenzione. Relazione al Sindaco. Preso atto che il 31 dicembre 2017 scadrà definitivamente la convenzione per il servizio di tesoreria del Comune, già oggetto di proroga per il 2017. Considerato che l'articolo 210 del decreto legislativo 267 del 2000 prevede che il servizio venga affidato mediante le procedure di evidenza pubblica stabilite nel regolamento di contabilità di ciascun ente con modalità che rispettino i principi della concorrenza e sulla base di uno schema di convenzione capitolato approvato dall'organo consiliare. Visto l'articolo 21 del vigente regolamento di contabilità, ai sensi del quale la concessione del servizio di tesoreria avviene tramite gara, con predeterminazione dei criteri selettivi nel rispetto dei principi di trasparenza e adeguata pubblicità. Per l'espletamento del servizio di tesoreria può essere riconosciuto un corrispettivo determinato in sede di gara, la durata dell'affidamento di anni 5. Visto lo schema di convenzione costituente allegato 1 alla presente deliberazione, nel quale oltre alle normali clausole di natura tecnica si privilegiano i seguenti aspetti: massima flessibilità per i cittadini e per i fornitori, riducendo e ove possibile eliminando i costi bancari per gli incassi, potenziamento degli strumenti informatici di dialogo con la tesoreria e di produzione e conservazione dei documenti digitali, contenimento dei costi nei confronti del Comune per l'erogazione dei servizi tipici e dei servizi aggiuntivi, disponibilità degli istituti di credito a erogare contributi destinati alle attività sociali, culturali, sportive e del tempo libero promosse al Comune, oltre che alla formazione e all'aggiornamento professionale del personale. È ritenuto pertanto di provvedere all'affidamento del servizio mediante esperimento di procedura di scelta del contraente ai sensi dell'articolo 60 decreto legislativo 50 del 2016, aggiudicando il servizio all'istituto che presenterà la migliore offerta, di approvare a tale scopo lo schema di convenzione legato al numero 1 costituente parte integrante del presente atto. Si propone l'approvazione della delibera di provvedere all'affidamento del servizio di tesoreria per il Comune di Caore per il quinquennio 1 gennaio 2018-31 dicembre 2022 tramite procedura di gara ai sensi dell'articolo 60 del decreto legislativo 50 del 2016, approvando allo scopo lo schema di convenzione costituente allegato 1 alla presente deliberazione. Grazie. Ci sono interventi? No? Procediamo alla votazione. Voti favorevoli? Il Consiglio approva all'unanimità. Punto numero 8 all'ordine del giorno. Variante numero 3 al piano degli interventi ai sensi dell'articolo 18 della legge regionale 11/2004 relativa alla disciplina degli spazi acqua interni, contro deduzione alle osservazioni presentate e approvazione. Relazione al Sindaco. Premesso che il Comune di Caorle è dotato di piano regolatore comunale approvato con deliberazione di Giunta regionale del Veneto numero 2644 del 27 aprile del 90 e vigente del 1 luglio del 1990. Il piano di assetto del territorio del Comune di Caorle è stato approvato in conferenza dei servizi decisoria in data 11 novembre 2013, ha ratificato con deliberazione di Giunta provinciale numero 7 del 17 gennaio 2014, pubblicata nel WORD numero 21 del 21 febbraio 2014 ed è oggi vigente. Ai sensi dell'articolo 48 della legge regionale numero 11 del 2004, il vigente piano regolatore generale assunto valore di piano degli interventi per la parte compatibile con il PAT. Ai sensi dell'articolo 18 della legge regionale 11 del 2004 è stato presentato al Consiglio Comunale in data 3 giugno 2014 il documento programmatico relativo agli interventi e alle trasformazioni urbanistiche da realizzare nel corso del mandato del Sindaco. Con deliberazione Giunta Comunale numero 175 del 24 luglio 2014 sono stati definiti gli indirizzi per la predisposizione della prima variante al piano degli interventi, ovvero al piano regolatore vigente, inserendo il tema della disciplina degli spazi acquei quale uno degli argomenti da affrontare, dando mandato al responsabile dell'ufficio urbanistica e edilizia privata di dare esecuzione alla suddetta deliberazione e assumere per quanto di competenza tutte le iniziative utili all'avvio dell'iter procedurale amministrativo. I contenuti del documento programmatico e degli atti di indirizzo sopracitati sono stati illustrati in un incontro pubblico che si è tenuto in data 1 agosto 2014. Dato atto
nonché seguito ai contenuti della deliberazione giunta comunale sottocitata. Questa amministrazione ha dato corso alla variante del piano di interventi attinenti alla disciplina per l'utilizzo degli spazi acque interni, adottando la suddetta variante con delibera del commissario straordinario numero 14 del 31 marzo 2016, di cui si richiamano i contenuti. Che la variante adottata risulta composta dagli elaborati progettuali predisposti dallo studio Corteco, prodotti in data 7 marzo 2016, protocollo numero 7163, e in data 29 marzo 2016, come di seguito elencati, li chiamiamo dalla tavola A.1 alla tavola A.9 per quanto riguarda l'analisi, dalla tavola E.1 alla tavola E.3 per quanto riguarda il progetto, e tavola R0, R1 e R1.A, nonché verifica societabilità VAS, rapporto ambientale preliminare, studio per la valutazione di incidenza ambientale, studio per la valutazione di incidenza ambientale e relazione banca dati per quanto riguarda gli allegati alla variante, nonché CD, DVD contenente la medesima documentazione redatta in formato digitale. Dato atto che gli elaborati di progetto recepiscono le osservazioni / prescrizioni emerse ed acquisite in sede di conferenza di servizi. Dato atto che il Comune ha provveduto alla trasmissione alla competente struttura regionale dell'asseverazione di non necessità della relazione di compatibilità idraulica prevista dalla delibera di Giunta regionale del Veneto numero 2948 del 6 ottobre 2009, redatta dall'ingegnere Enrico Musacchio, protocollo numero 7163 del 7 marzo 2016. Dato atto che a seguito dell'adozione della variante in oggetto, con nota 8 aprile 2016, il protocollo numero 11696 è stata avviata la verifica di assoggettabilità VAS ai sensi dell'articolo 12 del decreto legislativo 152/2006 e della delibera di Giunta regionale del Veneto numero 791 del 2009 e numero 1717 del 2013, trasmettendo alla Commissione Valutazione VAS Vinca via il rapporto preliminare di VAS per la verifica di assoggettabilità. In data 8 aprile 2016 veniva emesso avviso di deposito a libera visione del piano adottato ai sensi dell'articolo 18 della legge regionale numero 11 del 2004 e pubblicato ai sensi dell'articolo 39 del decreto legislativo 33 del 2013. Visto il documento verifica assoggettabilità VAS rapporto ambientale preliminare pervenuto il 3 marzo 2017, protocollo numero 6650, aggiornato a seguito delle richieste di integrazioni formulate dalla Commissione regionale di valutazione espresso con il parere numero 239 del 7 dicembre 2016, riscontrato che in data 10 aprile 2017 la Commissione regionale di valutazione ha espresso con parere numero 49 di non assoggettare alla procedura di VAS la variante piano degli interventi in oggetto, esprimendo delle prescrizioni in sede attuativa. Rilevato che la variante è stata depositata per 30 giorni a decorrere dall'8 aprile 2016 presso il settore urbanistica e edilizia privata e che dell'avvenuto deposito è stata data notizia mediante avviso pubblicato all'albo pretorio online. Nei 30 giorni successivi sono pervenute il numero 19 osservazioni al protocollo comunale, di cui il numero 2 osservazioni fuori termine, come da elenco sotto riportato. Pedronetto Massimo, Pedronetto Federico, Bozza Alessandro, De Vito Delfino, Pedronetto Massimo, Pedronetto Federico, Suria Nautica di Suriano Marcello, Bortolussi Filippo, per conto Società Duilio Sassi di Fernando Bortolussi C, Isep Marilena, Associazione Tutela Casoni Caure, firma il presidente Benatelli Raffaele, dei vecchi Marco, dei vecchi Daniele, dei vecchi Riccardo, Bragato Benito Bruno, Campeggio Caule SRL tramite il tecnico geometra Pivetta Adriano, Finotto Alfieri, Marsonetto geometra Gabriele per conto Isaac Luigi e altri, Società Agricola Paludello SRL, Marina 2 SS di Zui Michele C, Baldo Attilio pervenuto a mezzo PEC dall'architetto Edi Boscato e Trevisan Giancarlo. Ritenuto di doversi esprimere sulle osservazioni pervenute sul relativo testo di controdeduzione riportato in scheda allegata, allegato A mediante espressione di voto, ricordato nell'articolo 78 del decreto legislativo 267 del 2000, prevede che gli amministratori debbano astenersi per prendere parte alla discussione e alla votazione di delibere riguardanti interessi propri o dei loro parenti e affini fino al quarto grado di parentela, e che l'obbligo di astensione non si applica ai provvedimenti normativi di carattere generale
quali piani urbanistici, a meno che non sussista una correlazione immediata e diretta a specifici interessi dell'amministratore o dei suoi parenti e affini fino al quarto grado. Allora adesso passerò la parola al Presidente del Consiglio. Si dovrà procedere per ogni singola controdeduzione rispetto alle situazioni proposte con singola votazione ognuna per le dall'1 al 19. In questo contesto affini e parenti entro il quarto grado dovranno ovviamente astenersi e sentarsi al Consiglio Comunale, mentre poi nel provvedimento finale di approvazione della delibera anche coloro che si sono astenuti singolarmente nelle controdeduzioni, secondo giurisprudenza costante potranno partecipare invece all'approvazione della delibera con voto contrario alla delibera. Prego Presidente. Ci sono interventi? Capogruppo Favaro, prego. Grazie. Allora, premesso che solo venerdì scorso, quindi 3 giorni fa, ci sono stati consegnati i documenti mancanti, le parti mancanti di questo provvedimento, di questa delibera, con particolare riferimento al parere della Commissione VAS, alle proposte di controdeduzione, alle osservazioni che sono pervenute, e quindi rispetto ad una variante P così importante e così tanto attesa, riteniamo lesivo della dignità del Consiglio Comunale consegnare con così grave ritardo. Certo, la norma di regolamento non ha da dire, perché il regolamento prevede che i documenti vanno consegnati ai gruppi consigliari entro le 72 ore precedenti il Consiglio Comunale. Tuttavia pensiamo che una buona prassi amministrativa e soprattutto